Eravamo rimasti. Capitolo 9. La prima pallottola doveva aver mancato a Lot per meno di 10 centimetri. Lui ne udì il sibilo e ne percepì sul volto lo spostamento d'aria. Il secondo proiettile colpì in pieno il cavallo, penetrandogli certamente nel cuore. Lot sentì l'animale barcollare, poi cominciare a cadere. Per fortuna stava cavalcando coi piedi fuori dalle staffe quando iniziò la sparatoria. Non ebbe neppure il tempo di prendere una decisione o di riflettere. Il cavallo cominciò a cadere e Lot cercò inevitabilmente, istintivamente, di tenere il corpo della bestia fra sé e gli spari che provenivano dalla destra. Li distese in avanti sul collo dell'animale e ritirò di scatto la gamba destra passandogliela sopra la groppa, cosicché per un attimo si trovò disteso contro il fianco sinistro del cavallo. Poi, prima che la bestia crollasse, Lot toccò terra con le gambe e spinse via con tutte le forze il cavallo morente, in modo che cadesse lontano da lui e sul fianco destro. Quando l'animale fu a terra, Lot gli si arragomitò fra le gambe e contro il ventre. Sentì i proiettili che si conficcavano profondamente nella carcassa del cavallo morto. Ogni volta che una pallottola colpiva il corpo del cavallo, Lot si sentiva più riconoscente verso di lui. Dopo un minuto che giaceva al riparo dell'animale, respirando affannosamente, Lot cominciò a riprendersi. Chiunque fosse il tiratore non sembrava abbastanza in alto da colpirlo oltre la carcassa del cavallo. Perciò il giovane ritenne di essere abbastanza al sicuro se restava il dovere, a meno che il tiratore si arrampicasse più in su. Poi gli spari si interruppero e Lot ebbe l'opportunità di riflettere un po' più attentamente sulla situazione. Sebbene ne fosse assai tentato, non si permise di soffermarsi a ponzare su chi poteva essere quel tale che gli sparava dal fianco della collina. Per quanto interessante, tale riflessione non avrebbe aiutato molto a uscire dall'impiccio in cui si trovava. Cercò di mettersi nei panni dello sconosciuto e pensò: è abbastanza logico che sia convinto di avermi colpito almeno con un proiettile, quando il cavallo è caduto, e che mi creda ormai morto o gravemente ferito. In questo caso aspetterò un bel po' per vedere se ci sia qualche segno di vita qua giù, e non vedendone probabilmente farò una mossa per portarsi più in alto sul fianco della collina, da dove tirarmi il colpo di grazia. D'accordo, allora, resterò qui disteso e tranquillo, cercando di stabilire da che punto sparerà d'ora in poi. Sollevò un poco la testa per cercare di vedere attraverso la fessura formata dal pomo della sella e dal collo del cavallo. Proprio in quel momento l'uomo sulla collina uscì dal riparo cercando di salire più in alto. Lot ebbe il tempo di estrarre la pistola e di sparare i 2 colpi, che però mancarono entrambi il bersaglio. Ebbero comunque l'effetto di costringere l'uomo a mettersi al riparo prima di aver raggiunto una quota da cui prendere efficacemente di mira alla ragazza. Maledizione, pensò Lot, ora sono nei guai. Sa che sono vivo, non gli resta che aspettare. Comunque adesso so esattamente dove si trova. Se solo potessi afferrare la fonda del fucile, le probabilità sarebbero pari. Torse un po' il collo per vedere esattamente dove era finita la fonda del fucile dopo la caduta da cavallo. Dopo la caduta del cavallo, ciò che vide lo fece sentire molto meglio. L'estremità anteriore della fonda gli stava a qualche centimetro dalla faccia, mentre il calcio del fucile stesso si innalzava in aria sopra la sella. Non c'era modo di estrarre il fucile dalla fonda nella maniera normale. L'uomo sulla collina gli avrebbe sparato addosso 2 o 3 colpi
mentre lui ci si provava, muovendosi cautamente in modo da non sporgere dalla sagoma del cavallo. Lotto riuscì ad estrarre dalla tasca dei pantaloni il suo coltello a serramanico e l'aprì. Poi li infilò nell'estremità della fonda e incise il cuoio verso l'alto, fino a un punto che gli avrebbe permesso di tirare giù il fucile per la canna, lungo la fonda stessa. Chiunque sia l'uomo che sta cercando di uccidermi, pensò, deve avere una vista veramente acuta. Aveva mosso il fucile di appena pochi centimetri che già la carabina dall'alto riprendeva a sparare e i proiettili a conficcarsi nel corpo del cavallo. Lotto si affrettò a estrarre il fucile dalla fonda, ma proprio in quell'attimo l'uomo sulla collina riuscì a centrare il calcio in movimento. Lotto sentì il fucile contorcersi nelle sue mani e il proiettile ribalzar via. Quando ebbe tirato giù l'arma dietro il cavallo, la guardò e vide che era intatta, salvo una maccatura sulla piastrina di rivestimento. Infilò un caricatore e sollevò il fucile prendendo la mira. L'uomo era in buona posizione. Si trovava sopra di lui a una cinquantina di metri. La sua protezione consisteva in due grosse rocce unite a formare una feritoia, attraverso la quale poteva sparare. Lotto riuscì a vedere la canna del fucile che sporgeva dalla fessura fra le due rocce. Attese un attimo per acquistare stabilità, poi sparò 5 colpi contro la fessura. La canna del fucile dell'uomo scomparve. Lotto era sicuro di non aver ferito l'avversario, ma perlomeno le aveva messo addosso un po' di paura, dimostrandogli che aveva di fronte un in gamba come lui, se non migliore. Non ricevendo risposta al fuoco, Lotto immaginò che l'altro volesse fargli credere di essere stato colpito. Ritirò il fucile e si girò in modo da poter dare un'occhiata alla propria posizione. Dopo averla studiata per un po', decise che non era poi tanto brutta. A circa 3 metri dal punto in cui si trovava, cioè sempre dietro alla carcassa del cavallo, c'era un grosso pino. Oltre il pino, Lotto vide alcune rocce abbastanza grosse da fornire un riparo. Gli parve di avere buona probabilità di raggiungerle, se usava il pino come copertura per la prima tappa del tragitto. Una volta arrivata alle rocce, avrebbe potuto iniziare la scalata del pendio, lungo il quale sembrava che ci fossero sufficienti ripari da permettergli di effettuare comode tappe fino a raggiungere un buon punto da cui sparare all'uomo che gli aveva attesa l'imboscata. L'unico problema era la scelta del momento adatto per agire. Ci pensò a lungo e infine decise che tanto valeva muoversi subito. L'uomo non dava segni di vita, evidentemente voleva far credere a Lotto di essere stato colpito e non si aspettava che questi facesse una mossa. Così se Lotto agiva subito, probabilmente l'avrebbe colto di sorpresa. Inoltre Lotto sapeva che aspettando avrebbe avuto più paura e che dopo gli sarebbe stato più difficile muoversi. Si assicurò che la pistola fosse ben salda nella fondina, afferrò strettamente il fucile, inspirò una boccata profonda e si tuffò verso l'albero rotolando e strisciando. Era quasi giunto al riparo quando l'uomo riaprì il fuoco. Invece di sostare dietro l'albero, Lotto esitò solo un attimo e poi riprese la corsa. Questo parve confondere l'uomo sulla collina e Lotto riuscì a percorrere incolume tutto il resto del tragitto fino alle rocce. Appena prima di tuffarvisi dietro, sentì un proiettile graffiare il tacco di uno stivale. Ma questo fu l'unico danno che riportò mentre si rifugiava al riparo delle rocce e disse tra sé: adesso per Dio vedremo come va a finire. Ora si trovava più o meno alla stessa distanza dell'uomo, ma 12 o 15 metri più in alto di prima, e aveva uno schermo di rocce dietro le quali avrebbe potuto continuare a salire senza doversi esporre troppo.
C'era solo un punto veramente brutto, un'apertura di circa 3 metri tra le rocce, attraverso la quale la sua salitura avrebbe potuto sparargli. Ma superata quella, Lot si sarebbe trovato in una posizione abbastanza favorevole. Raggiunse strisciando l'orlo della breccia e vi fece una sosta per rivedere la situazione.